fa. La mia faccia nei vostri occhi. E quanta gente ci sta. Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora so che ne sentivate tutti il bisogno, ha esternato l'onorevole Ilaria Salis a proposito della liberazione dell'ingegnere iraniano Mohammed Abedini. D'altronde sapete che ormai la famiglia Salis, possiamo dire, soffre di esternazione compulsiva, nel senso che il padre Roberto Salis ormai agisce esterna e posta con la frequenza di un influencer, e sulla vicenda di Cecilia Sala come dire, si è fatto un attimo scappare la frizione, ha accusato il governo di aver ricevuto la mamma della Sala ma di non aver ricevuto lui all'epoca, mischiando due situazioni incommensurabili, dal momento che sua figlia era, ed è cronaca, accusata in Ungheria di gravi capi d'accusa, di lesioni appunto gravi, e fuoriuscita dal processo grazie alla candidatura del duo Fattoianni e Bonelli, mentre Cecilia Sala era tenuta in ostaggio senza una parvenza di ragione, non da una democrazia europea ma da un'orrenda teocrazia islamista. Comunque, insomma, ormai il signor Salis agisce come un influencer e Ilaria Salis si sente, e d'altronde l'hanno convinta appunto Fratoianni e Bonelli di esserlo, la matrassa pansé della sinistra contemporanea. E quindi oggi esterna su Abedini e ci dice quanto segue. Una cosa è certa: è stato arrestato in Italia senza aver commesso alcun reato, né secondo la legge italiana né secondo quella europea. Un arresto per conto terzi. Ora capiamo che come dire, se si può dare sfoggio di anti-americanismo dalle parti di Ilaria Salis è felicissimi, però gli Stati Uniti accusavano questo ingegnere di cospirazione e sostegno al terrorismo internazionale. Nella fattispecie la produzione di droni a cui lui sovrintenderebbe è all'origine tra l'altro della morte, secondo le accuse americane, di 3 soldati USA a distanza in Medio Oriente, e i droni suddetti sono oggettivamente uno degli strumenti principali dell'asse del terrore manovrato da Teheran. Cioè qui capite che non è questione di conto terzi, è questione di una minima consapevolezza delle crisi globali e delle minacce al mondo libero, tra cui l'Europa e l'Italia, e sicuramente il terrorismo alimentato dalla teocrazia iraniana è uno di questi. Comunque la politica degli ostaggi del regime iraniano è inaccettabile. Bene, benvenuta, ma questa vicenda solleva una questione altrettanto grave: la sudditanza dell'Italia agli Stati Uniti. Talmente sudditanza che gli Stati Uniti non hanno ottenuto quello che volevano dichiaratamente in prima istanza, ovvero l'estradizione dell'ingegnere. Per la verità non hanno ottenuto nemmeno i domiciliari, perché questo accusato di terrorismo è questa sera comodo a Teheran. Quindi pensa che sudditanza. Perché è stato necessario che Meloni volasse a Mar-a-Lago per chiedere a Trump il permesso di applicare la legge italiana? È stato necessario, esimia euro-onorevole, per riportare a casa una nostra connazionale detenuta nel più orrendo carcere di questo orrendo regime, per farlo senza incrinare il rapporto col principale alleato del nostro paese, che a lei non piace, e invece a noi piace, perché questo legame transatlantico è quello che bene o male ha tenuto il nostro paese nella libertà, non da ieri mattina, ma da 70 anni. Dopodiché ci informa Ilaria Salis, lo sapevamo già nel nostro piccolo, ma grazie: nel frattempo in Iran, nelle carceri di Evin e altrove, migliaia di prigionieri politici continuano a subire privazioni e torture, a partire da Parshana Azizi, attivista e femminista curda ingiustamente detenuta. La comunità internazionale deve difenderla. Benissimo, ha ragione onorevole Salis, siamo con lei. Insinuiamo la lievissima postilla che a nostro giudizio gli orrori del regime iraniano, tra cui la detenzione ingiusta dei prigionieri politici, tra cui questa povera donna curda, non si, si combatte
meglio affrontandola piuttosto che a colpi di retorica della cosiddetta comunità internazionale. Comunità internazionale che ha sempre omaggiato gli ayatollah, fino all'assurdo per cui l'Iran è stato presidente del Forum per i diritti umani dell'ONU, i diritti umani presieduti da un paese impostato sulla Sharia. Ecco, forse si combatte meglio come lo sta combattendo, sa chi è onorevole, come lo sta combattendo lo Stato di Israele. Se lei ha queste posizioni, se a lei fa davvero schifo il totalitarismo degli ayatollah, innalzi la bandiera di Israele, quella che invece calpestate ogni giorno nelle piazze pro pal, e quello Stato che definite, senza mostrare di sapere il significato del termine, genocida. Se lei detesta davvero e così tanto, e siamo felicissimi, la teocrazia islamista degli ayatollah, innalzi oggi la bandiera di Israele, altrimenti lei sta facendo della legittima ma vacua retorica. Grazie a tutti, a domattina.